No, no, questo no, no. No, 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 no. No, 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 no. Fuoco! Andate, cocaina! Andiamo via! Presto, presto! Aspettami! Dove è troppo forte! Cocaina! Alzati! La Francia! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E state attenti alle imboscate. Signor Si. E ricordatevi che la Francia vi guarda. Quindi almeno stavolta, mi raccomando, non fatevi beccare. Mi raccomando, non fatevi beccare. Mi raccomando, non fatemi beccare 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 Vi fate sempre beccare Su, avanti, dentro La strada ormai la conoscete Stavolta non ve la cavate neanche pagando la taglia Chissà droga in che modo li ammazzerà Non chiamarlo mai droga, ma signor generale Una volta sai, mica si drogava Ah no, ma che? Da quando i francesi gli hanno ucciso l'ultimo cavallo Sarà stato il dolore, immagino E che ha comprato cocaina, il cavallo che ha adesso E che ne sapeva che era un cocaina Un bambino? Chi? Il cavallo? Eh già E così Droga il cavallo oggi Droga il cavallo domani Ha finito col prendere il vizio accaduto Eh, in questa rivoluzione se ne vedono di belle Ma sì, beviamoci sopra Non te lo scovare tutto, lascia bere un po' Svegliati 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 Idiota di un bastardo Guarda L'hai fatto scappare i due francesi Cioè, cavallo A che le taglio le orecchie adesso? Svegliati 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 la banda del generale Svegliati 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 In fondo, tenente, la guerra è bella Lo sa che abbiamo attraversato la zona della Banda del Rosso? Ho avuto tanta paura per lei Spara, ma attento a non colpirli Roger Ah! Ah! Fermo! Non c'è da io! Ancora? Sparano! Io... io penso che dovremmo fare qualcosa Che si fa quando non si sa che cosa si deve fare? Rosso, e chi te lo fa fare? In questo modo Un colpo di fucile ed è bella è fatta No! Vuoi mettere quanto meglio un lavoro fatto a mano? Cos'è? Cos'è? Stupido! T'hanno ammazzato! Imbecille! Maledette le vostre pistole! Grazie, vi devo la vita Complimenti, avete una mira infallibile Per difendervi Grazie Su, su, andiamo Grazie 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 Piano con quella carrozzina È molto delicata Impicchiamolo Non potete piccarmi Non potete piccarmi Aiuto È ingiusto Non potete piccarmi Non potete piccarmi Non potete piccarmi E non urlare Stai fermato Sono messicano Chiedetelo sceriffo Faccio la spia per voi Vi giuro, faccio proprio la spia Su Prepariamogli una bella caravata Lasciatevi Lasciatevi Un pavaglio Forza dice la verità Comunque ecco ti accontentato Va bene così Fatta Sempre più grasso Sempre più matto Voi da quella parte Voi di là Rotto schifoso Ti ho visto sai Ti ho visto Non muoverti di lì Hai impiccato uno dei nostri Farai la stessa morte sua carogna Un momento E cosa c'è? Qui lo sceriffo sono io Ah, lo sceriffo Vuoi fare i conti con me e con gli Stati Uniti? No, se vogliamo fare i conti contiamo i miei uomini Tu, Miguel, spia Ho fatto la fine degna di un traditore Ero venuto qui a cercare quell'ufficiale francese Mi dispiace, amico mio È stato un errore, devi scusarvi Ma chi poteva mai immaginare Oh, beh È roba da poco Un uomo forte come te ha sangue da perdere, eh? Generale, perché voi e le vostre bande non ve ne state al Messico a fare le rivoluzioni? Qui negli Stati Uniti il governo è contrario alle rivoluzioni Siamo un paese tranquillo e non ci piace la violenza, mi spiego? Non arrabbiatevi, sceriffo Tutti possiamo sbagliare, no? Venti cents per la corda dell'impiccato Un po' dura, eh? Ecco Vedrai, ti farà conoscere l'amore La 3000 dollari Per la cattura di Billy Vivo o morto? Rosi, rosi Il rosso sta aspettando ancora la tua risposta Battene Per i miei gusti in questo paese Siete tutti troppo grossolani Fila tu Venti cents per la corda dell'impiccato Su, prendila, rosi Ti farà conoscere l'amore Sì, ho sentito Mi dai venti cents Valle Valle Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Mi chiamo Rosie Mi chiamo Jean Jean Rosie Apro, 20 dollari Due volte, 40 per giocare Gioco Anch'io, ecco Gioco Quante carte? Due Una Una E lei? Una carta Cento dollari per me Cento dollari? Ecco Vedo anch'io Per me va bene fino a 500 dollari Io vedo, signora No Io no Neanch'io Io ho un full di 10 E lei? Soltanto colore di picche Che cu Madame Che chance voleva dire il gentleman Alcune settimane fa a Parigi ho conosciuto sua zia Veramente simpatica Lo so, purtroppo la conoscono in tanti Essere la nipota di Margherita Gautier Non capita a tutti La celebre signora delle camette La prego, McCarrel Non amo parlarne Scheriff Scheriff Dov'è nascosto il francese? Lo sai? Eh? Beh, pagami da bere Bene Via di lì Svegli il bambino Oh, oh, oh Oh, oh Oh, oh Oh, oh Oh, oh Preghieri, preghieri Viva la rivoluzione Viva la vita Maledizione Non me ne va bene una Impossibile Non mi ne va bene una Non mi ne va bene una Io sono neotale Emanuele Carlos Carlos sono io Jeanne Stupido smettila di sparare Sono io Ti ho fatto paura, eh ? Merde Valeva la pena di liberarti Non mi hai colpito per un pelo Qui ci dobbiamo separare Allora d'accordo Ci vediamo al boschio del diavolo Va bene Buona fortuna Anche a te Eeeh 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 Avanti, macina Più svegli Quando mia madre era la tua serva La facevate sgobbare come un somaro Sgobba un po' tu Adesso Dai, spingi Dai Macina Ah Spingi Piandola, rosso Ormai nostra madre è morta Eh, e che significa Rosso Sta venendo gente, attento Ma è Carlos, l'uomo del generale Salute Sono arrivate le armi Una parte è già qui Partirà questa notte per il bosche del diavolo Il generale lo sa già Il resto delle armi lo avrà domattina Bene, glielo dirò Adios Adios Ma sei sicuro che arriverà qui Il carico d'armi per la banda del generale Sì, certo, me l'ha detto il rosso Se ci riuscirà questo colpo in buona parte La nostra missione sarà compiuta Che fai quando qui smetteranno di scannarsi? Torni in Francia? No, non credo Questo paese mi piace E poi c'è Rosi E tu che farai? Non so Andrò in un posto qualsiasi Per me tutto il mondo va bene e va male Cioè? Che significa? Beh, che dopo un po' mi stanco e cambio Tu, eccoli Ehi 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 Il bosco del diablo è lontano Siamo in ritardo Tieni un po' di droga anche a te Tieni un po' di droga anche a te Ci siamo Ecco le armi Siamo in ritardo, eh, generale E le armi? Non solo sul carro No Maledetti idioti Avete portato solo delle casse vuote E perfino sfondate Buongiorno, madame Cercate per casa un pappagallo o il suo padrone? Io non cerco mai, trovo Buongiorno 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 Rosi Bella Mia Devi essere mia No Non Non Jeanne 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 No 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 Aiuto No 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 Ah! Já, já! Ó! No! Lá, já, já! Lá, já, já! Nó! Lá! Nó! Mostro, mostro! Ó! John! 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 Oh! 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 Perdonci! Perdonci! Vedo che ama molto gli animali. No, si sbaglia, non me ne importa niente. Che cosa ama allora? Niente. Lei è di qui, è messicano? No. Sono qui per giocare come lei. Come mai è capitata da queste parti? Ero stanca di Parigi. Ormai lo sanno tutti. Non facevo che sbadigliare fra le camellia di mia zia. Si è mai innamorata? Il bagno del cavallo è finito. Addio. No! Oh! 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 Grazie a tutti. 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 No! John! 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 Deve essere la forza della pazzia. Allora vi servo. Lei, signora? Carte, due. Una. Servito. Io una carta. Grazie a tutti. Potrebbe svegliarsi, vedere il pappagallo e spaventarsi Passo Passo anch'io Lo ha saputo, madame? Pare che sua zia Margherita ami attualmente un certo Alfredo Ormai è una traviata Povera signora, pare che sia afflitta da una tosse insistente Perché non me la manda domani mattina? Così la visito tutta E' inutile, credo che finirà col morire lo stesso Tempo 1, 2, 3, 4 Non siamo certo capitate in un ambiente signorile E poi l'ha la gran parà E poi l'ha la gran parà Dai, levati Dottore, dottore Chi è? Dove sono? Ma dottore, sto male Anch'io Tu cosa ti senti? Piena di rimorsi Sono le ghiandole surrenali Fa vedere la lingua Vai via Elvira, via Elvira imbrogliona Vai via, stai molto bene Scusa tesoro Sono qui Mi ho avvertito Quaio a voi Eccolo E' il russo La solita rapina settimanale Boker Fuori dollari E tu cosa ti senti, figliolo? Soltanto qualche dollaro in più Dottore Paschino Ehi tu, bellezza Cosa mi dai? Attento, russo Via E' un'imboscata Che cos'è? Aiuto Aiuto Un incendio E' verso il ranch del Madison Jeanne Che bell'incendio Chissà Come lo spegnerebbe bene Benito Quares Ma Rosie Benito Quares è nemico della Francia Sì Ma è un coraggioso Anch'io E adesso vado a spegnere quell'incendio Potresti anche morire Certo Sono un soldato No No, povero amore mio Vengo con te Vieni Le armi Bene Bene Le armi sono qui Bene Bene Presto Presto Carichiamo questa roba sul calesse Prima che lo sceriffo venga a romperci le scatole Prima Presto Rosso Salve sceriffo Salute a tutti Voi due siete della banda del rosso Che fate lassù? Guardiamo voi che cercate l'incendio Prima a sparare Poi pensare Cretini Questo è l'incendio che vi mando in rosso Poi La rocca Voi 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 R�ögat Voi R�ögat Voi Vai, vai Idiota Idiota tu, è colpa tua Cosa? Io venivo da destra Questa storia dell'incendio ha l'aria di una trappola Dov'è il resto della banda del rossa? Su, su gente, andiamo a vedere che succede in paese Fermo, fermo bello, eccolo, fermo Presto Su, infelto Su, sbrigatevi Accidenti, l'oro Ti l'ho preso Guercio Dove sono finiti i sacchetti d'oro? Rispondi Dove li hai messi? Parla Sì, arrivano gente Sì, arrivano! E' Ah! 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 A presto. A presto. A presto. A presto. A presto. A presto. Vivere in questo paese senza un hobby è impossibile. A presto. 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 Quante del diablo. Fante di cuori e donna di cuori. Ben. Picche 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 Emanuelita, sei arrivato Arrivato Arriva, arriva E Carlos? E' prigioniero di quel matto Di chi? Osso, cattivo Osso Del rosso Maledizione No! Emanuelita, sei arrivato Emanuelita, sei arrivato Nel giorno del signore io verrò Io verrò a castigare i principi e i figli dei re E tutti coloro che indossano abiti stranieri Dunque stai con i francesi Ridi Ma riderai per poco Comunque i francesi faranno una brutta fine Cosa sono venuti a fare qui? Vi scacceremo dalla nostra terra Vi ributteremo a mare Tutti! Mi dispiace, sai Morirai per una causa non tua Non giusta! Vedro, non rompere Calmo Emanuelita, sei arrivato Emanuelita, sei arrivato Emanoe Emanuele Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Peone, peone un corno. Continua, continua pure a spogliarti. Credi sia qui per divertirti? E allora che cosa vuoi? Si può sapere? Voglio le armi, pago bene. Quanto? Guarcio! Ora le armi hanno un altro padrone. Prima carichi tutti i fucili sul calesse. Poi vai a prendermi delle provviste. E non dimenticarti di portare dell'altra birra! Traditore! Vendi l'armi dei rivoluzionari! Imbecille! Questo è un affare che c'entra la politica! Traditore! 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 No, non qui. Buono, buono Vuoi vedere la mia collezione di fucili ? Direi di no E' interessante, certo Ma non mi pare il momento Non lo pensi anche tu Ah, avrai un po' sete C'è solo dell'acqua Su, svelta Ah, i sacchetti d'oro Andiamo Ecco, è tutto qui Carichiamo più in fretta possibile Certo che con questo peso non correremo molto Beh, abbiamo un bel po' di vantaggio, per fortuna Aaaaaaah Arriva la banda del rosso Venite, il vostro oro Venite a prendere le armi Presto, muovetevi Stanno per assalirci Arriva la banda del rosso Avanti, che aspettate? Venite a prendere le armi Le armi E anche le monete Ma allora il furto alla banca l'hanno fatto loro A volo, tieni A te Aspetta Anche questo Vieni Aspetta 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Fermi, non sparate. Sono due dei nostri. Quattro uomini sulla terrazza della posada. Smelti. Quattro uomini sulla terrazza della posada. Quattro uomini sulle... Quattro uomini sulla terrazza della posada. Ah! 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 I delfi hanno spostato il lago, potrebbero avvertire però! Dove è? la pistola Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' il rossetto, cretina. Buono, ti dà un bacio. Adesso dovrò tornare dal generale. Ah, già, la guerra. Sai che me ne ero dimenticata. Allora hai promesso? Ho promesso di non varare più e tu di tornare presto. Se non vado a dargli una mano, povero Massimiliano, come fa a cavarsela? Massimiliano è giovane come noi. È bello, anche se un po' slavato. L'ho visto a una parata. Era con l'imperatrice Carlotta. È piccoletta, timida. Vestita male come una belga. Lo guardava innamorata. Come ora mi guardi tu? Io? Presuntuoso. Taci. Questa canzone porta male. E che importa? È tanto bella. Forse sarà l'unica cosa che resta di questa guerra. Mi aspetterai. Carlos. Gian, sono finite le munizioni. Zitta. Ma dove vai? Ti sparano addosso? Sì, figurati. Ho una signora. Roba da matti. Ma scusi, se abbassi non mi fa vedere niente. E poi dove va? No! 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 Rosso, vai in vacca E gli altri? Tutti crepati Karik! Ritirata! Ben, venite qua I morti sono morti E rimettete tutto in ordine come era prima Ah, se ci sono dei feriti curateli Sono buoni per la prossima volta A casa! Percio che aspetti, ruba almeno una pecora E' pronto, pesa Aspetta, mi rosso! E cammina! Ma sei sciocco, sai? Ti faccio decidere io a dirmi di sì Se non vuoi farlo per te, fallo almeno per quel povero bambino Che neanche conosci E che non conosco nemmeno io E chissà com'è capitato qui Vuoi farlo morire nella calce viva? Non ti ci proverai Come no? Adesso ti faccio vedere, subito Questi idioti! Ah sì? E se ti tagliassi la testa? Vigliacco! Le tagliavi sempre le mie bambone Anche da piccolo eri più prepotente Ma sei matto? Via! Via! No! Cosa fai adesso? Cosa fai? Ti decidi Te lo dico con le buone Vuoi essere mia? No! Amo un altro E poi rosso tu e rossa io si farebbe una brutta coppia Vattene via! Su di ciò le smettila C'è un bambino! Ti decidi? E deciditi Sta zitto tu Sono discorsi da grandi Sì ma intanto per i tuoi capricci ci vado di mezzo io Vediamo se questo ti aiuta a deciderti in fretta Via! Via! Sei matto! Sei matto! Sei matto! Fermo rosso! O ti pianta una pallottola in fronte! Lavati di lì! Allontanati! E tieni su le mani! Te lo tolgo io quel viziaccio! Giura! Gli uomini! Gli uomini! Gli uomini! Oh, no! Oh, no! Rosy Jeanne Jeanne Jeanne, potevi anche arrivare prima Avanti, voglio sapere dove si trovano gli avamposti francesi Rispondi Salve generale, sono tornato Ciao droga Stai zitto Alla buon'ora Ce ne hai messo di tempo Brutta caruglia Dunque Dunque Le armi Parlo Allora, me lo vuoi dire dove sono finite le armi? Come? Lo chiedi a me E a chi allora? Io lo chiederei al rosso Accidenti Basta Invece di ridere Vuoi smetterla di parlare a Indovinelli? Dove sono le armi? Parla chiaro, parla Cosa c'entra il rosso? Ha venduto le armi ai francesi Ah, è così Non te la prendere, tutto è vero e niente è vero Le cose cambiano faccia continuamente C'è senso apprendersela tanto? Fermo Non ne vale la pena Fermo, dovrò sparare A chi? Sbaglio sempre tutto Chissà come faccio Mi dispiace, sai Mi dispiace sul serio È così È così È così, figliono È sempre stato così Sparerò sul rosso E stavolta Te lo prometto Non potrò sbagliare Parola De generale Adios Sto cercando il rosso Dove diavolo si è cacciato Ho fatto una promessa e voglio mantenerla È morto Morto? Perché? Accidenti a lui E... Carlos? Maledizione Questa volta non avrei sbagliato Oh, non abbiate paura, amici La guerra è finita È Carlos È Carlos Questa volta non avrei sbagliato grazie a tutti per un tristre beccate per un poker quattro e ricorda bene sette sette beccate per il colore sette, colore, colore sette, sette, colore, colore sette, sette, colore, colore sette, colore sette, sette, colore sette, colore, colore sette, colore sette, colore sette, colore